Residence degli Ulivi, l'incanto della natura per chi vive in città. Telefono 0962 96 4192 348 01 17 609. Non si ferma l'escalation di intimidazioni alla magistratura reggina. Un ordigno composto da tritolo è stato collocato e fatto esplodere la scorsa notte sotto l'abitazione del procuratore generale di Reggio Calabria Salvatore Di Landro, mentre era in casa. Il portone è andato in frantumi ma non ci sono feriti. Gli artificieri hanno bonificato la zona. L'attività investigativa vede impegnati polizia e carabinieri. Si è tenuta stamani un'apposita riunione del Comitato Provinciale per la Sicurezza. Un bambino di 5 anni, Giuseppe Sicili, è morto ieri a Cosenza dopo essere caduto dal terzo piano di un palazzo. Nel pomeriggio di ieri era in casa su Corso Italia quando è uscito dal balcone, forse per cercare la madre che era andata a buttare la spazzatura, è salito su una sedia e si è sporto. Poi ha perso l'equilibrio ed è caduto. In ospedale i medici hanno dichiarato la morte cerebrale. È di un morto e di un ferito il bilancio di un grave incidente della strada che si è verificato intorno all'1:30 di questa notte nella Sibaritide, tra i comuni di Spezzano Albanese e Cassano allo Ionio. Un Alfa Romeo 147, probabilmente a causa dell'alta velocità, è sbandata ribaltandosi più volte. Morto sul colpo uno degli occupanti dell'auto, un trentenne, ferito gravemente il secondo, suo coetaneo. Sono accusati di omicidio i 2 scafisti responsabili dello sbarco di circa 50 curdi sulla costa ionica catanzarese tra Guardavalle e Santa Caterina dello Ionio. Ieri pomeriggio, infatti, la Guardia Costiera ha recuperato il cadavere di un immigrato che era arrivato a bordo di un veliero assieme ad altri afghani rintracciati sulla spiaggia. L'operazione anti-immigrazione portata a termine dalla Finanza ha permesso di scoprire che sarebbero una decina i dispersi gettati in mare prima di arrivare sulla costa. Sono in corso le ricerche. Sempre più ai ferri corti il sindaco di Reggio Calabria Giuseppe Raffa ed il PDL ed il PRI Reggini. I 2 partiti di maggioranza, infatti, hanno respinto la proposta di Raffa di tenere per sé la nomina di 2 assessori esterni sui 13 della giunta. Viene invece chiesta una continuità con la precedente giunta Scopelliti, con la riconferma in toto della giunta. Unica cosa su cui tutti sembrano essere d'accordo è quella di evitare l'arrivo del commissario al comune. L'associazione Cavallerizzo Vive, dopo 5 anni dalla frana che ha colpito la frazione del comune di Cerzeto, ha portato all'attenzione dell'opinione pubblica il prolungarsi dello stato di emergenza che non giustifica né la ricostruzione del paese né il divieto di accesso al centro storico. Domenica 29 agosto i cittadini manifesteranno dinanzi al cancello del paese. L'assessore alle politiche sociali del comune di Crotone ha presentato ieri mattina i progetti avviati dall'amministrazione comunale nel settore. Anziani, bambini e famiglie disagiate saranno i principali destinatari delle iniziative rese possibili grazie agli accordi di programma del Piano Regionale 2010 nell'ambito del sociale, presentato dai comuni del distretto sociosanitario di Crotone. Tra le proposte, un viaggio alle terme per 39 anziani. José Marcelo Ferreira, più noto come Zé Maria, ex campione del mondo col Brasile ed ex giocatore di Inter, Parma e Perugia, è il nuovo allenatore del Catanzaro. Il tecnico brasiliano ha firmato il contratto che lo lega alla società giallorossa nel primo pomeriggio di ieri ed ha diretto subito dopo il suo primo allenamento. Il Catanzaro inoltre ha ingaggiato il nuovo direttore sportivo, Malù, noto agli sportivi italiani anche come commentatore tecnico di Sport Italia e di Sky.